Quella è la camera, Giulio. Ah, Lo so. come sei elegante, come mai giacchettina e church? Perché questa sera andiamo a fare lezione all'auditorium, questa Sì. è la versione ufficiale. È la versione Te ufficiosa? la dico dopo. Ah, me la dici dopo. Te la dico dopo. Va bene. Allora, questo è un classe AB. Ma proprio classe A, B. Chiaro? Qualcuno potrebbe pensare che è un classe A? No, è un classe A, B. Anche perché questo è il Prima Luna Evo 200 da circa 45 watt a canale, dipende poi dalle valvole che uno ci monta, e quindi siccome è un 45 watt a canale non può essere in classe A. No. Ok? Quindi un amplificatore munito di un quartetto di EL34 configurate in push-pull, ma un amplificatore molto intelligente, ed è questo il motivo per cui questo oggetto ci è piaciuto veramente molto, sia perché suona bene, ma perché è un oggetto intelligente, che può montare valvole di diverso tipo. Quindi è il paradiso dell'amante del tube rolling, cioè Esatto. cambia valvola, sposta valvola in modo tale da verificare le varie differenze soniche fra i tipi di valvole. E noi l'abbiamo fatto con le KT 88. 88. Che E- adesso facciamo vedere in sovraimpressione, Sì, esatto, il tube rolling che abbiamo fatto noi. ok? Esattamente, quindi ci siamo tanto divertiti, ma su questo amplificatore ci sono parecchie cose da dire, quindi seguiteci perché è interessante. A tra poco. Allora Giulio, Evo 100, Evo 200, Evo 300 e Evo 400, questo è il 200. Quindi la linea seconda della Esatto. produzione, a questo punto piuttosto vasta, di Prima Luna, che scaturisce da una rivisitazione della gamma che è stata fatta da qualche anno da questa azienda, che è un'azienda, chiamiamola internazionale, fondamentalmente olandese, con la produzione delocalizzata in Cina. Come si chiama il founder? Si chiama Cor van den Dungen ed è un Van den Dungen. personaggio piuttosto importante nell'ambito dell'industria audio, personaggio sulla breccia da moltissimi anni, che qualche audiofilo più attempato ricorderà come l'anima dietro a una marca di testine famosissima che era la Kiseki. Quindi noi ce lo ricordiamo. Noi ce lo ricordiamo, che molti pensavano che fosse giapponese, Kiseki, Koetsu, in realtà E invece era olandese. E lui è un distributore che si è messo, e non è l'unico, diciamo, perché Esatto. ricordiamo anche il nostro amico Heinz, che Lichtenegger. della Project, che è anche il titolare di Audio Tuning. Lui da lì poi è venuto lì. E la stessa cosa il nostro amico, come si chiama? Cor van den Dungen. Van den Dungen. Bene. Questa persona ha fatto la seguente, come posso dire, constatazione alla fine degli anni 90, primi anni 2000, cioè aveva in qualche maniera intuito il crescente interesse della comunità audiofila nei confronti degli amplificatori a valvole, però si rendeva anche conto di alcuni aspetti che ne limitavano fortemente la diffusione. Intanto i costi, che erano molto alti. Poi la difficoltà di gestione di questi apparecchi, che richiedevano continue tarature e insomma un livello di attenzione che magari l'utente comune difficilmente poteva avere. E poi purtroppo spesso erano molto inaffidabili. Quindi lui ha cominciato a maturare l'idea di provare a progettare degli apparecchi che fossero economici in primis, che fossero affidabili, che non richiedessero un gran lavoro di manutenzione e che più che altro suonassero come degli amplificatori a valvole. No, perché quella era l'epoca, quella quando lui ha avuto quest'idea, c'erano tanti amplificatori a valvole che erano totalmente inaffidabili o tarati su valvole che magari dal punto di vista dei parametri elettrici dovevano fare certe cose, non le facevano e quindi consumavano le valvole molto facilmente. Una caratteristica che da sempre insomma, è tipica degli amplificatori Prima Luna è di non sforzare mai le valvole, cioè di farle lavorare sempre in una sorta di comfort zone, passatemi il termine, tale da
non stressarle e quindi aumentare la durata della valvola. Cosa molto molto sensata, perché non è che per pochi watt di differenza che poi per chi sceglie, cioè questo è 50 watt, quello è 44, quindi una differenza, sì. No, non è così. Lui, Van den Dungen, si è associato a un gruppo di progettisti ovviamente molto capaci, definiti i progetti, si sono resi conto che naturalmente la costruzione doveva essere delocalizzata in Cina per forza e hanno passato moltissimo tempo a selezionare l'azienda costruttrice che potesse garantire, sotto la loro supervisione, una buona qualità costruttiva. Questo ha dato, diciamo così, il via alla prima serie di Prima Luna. La prima serie, se non ricordo male, si chiamava Prologue, che ha avuto un grandissimo successo. Molto preparato, esatto. La Prima Luna comincia la sua produzione di apparecchi a valvole nel 2003, quindi è un'azienda che oramai ha una ventina d'anni. Esatto, poi tra l'altro, brevissima parentesi, ci sono vari modi di affidare la produzione in Cina. Uno è quello di dare il progetto e aspettarsi che tornano gli apparecchi e quindi li copiano e quindi gli apparecchi che tornano non sono a specifica. La seconda è quella di prendere qualcuno o andarci di persona per fare il controllo di qualità e quindi viene fuori una cosa in un modo completamente diverso e poi è la scelta di Prima Luna. Un'altra scelta ancora è quella di fondare una fabbrica proprio del marchio in Cina, che magari sarà un passaggio che forse faranno, chi lo sa. Anche perché, scusami, nel catalogo ci sono anche DAC, ci sono preform. C'è un DAC, sì. Ogni linea ha un amplificatore integrato, un preamplificatore, un finale. Esatto. E quindi, se non sbaglio, forse anche un monofonico, non me lo ricordo. Comunque ogni linea ripete, diciamo, lo stesso schema di prodotti, ma declinati in maniera, diciamo, via via crescente. Ad esempio, la linea superiore a questo permette la configurazione a triodo e a tetrodo, laddove invece questo qua funziona soltanto a tetrodo. Esatto. Allora, passiamo alla descrizione dell'apparecchio. Dunque, prima di tutto un prefono. Tu dici che c'entra? C'entra, perché questo potrebbe avere, volendo, una scheda fono a bordo. Sotto qui dietro c'è già l'housing, lo facciamo vedere poi nello sventramento, e chi vuole ci può attaccare un fono ovviamente a stato solido, a stato solido, perché non ci sarebbe manco lo spazio di mettere un preamplificatore fono a valvole. Per quanto riguarda gli altri ingressi invece sono 3 marchiati 4 AUX 1, 2, 3, 4 e poi c'è il bypass home theater. Dall'altro lato c'è il controllo del volume motorizzato con un telecomando bello da morire, lo facciamo vedere poi nel dettaglio. Eccolo qua, pesante. Funziona in una maniera fantastica e spettacolare. È proprio bello. Sì, veramente bello. Bello come è bello tutto l'apparecchio, perché guardate, è rifinito benissimo e ha questo colore grigio bluastro che probabilmente nel nostro video forse non si riesce a vedere particolarmente bene. Ma faremo vedere comunque qualche dettaglio, ma insomma è veramente ben realizzato. La fascia frontale la si può avere in silver o in black, in nero. Però sei impreparato. Cosa? La griglia. Where is the griglia? La griglia adesso la prendiamo e la facciamo vedere. Io ovviamente da amante delle valvole la griglia che c'è, la vedete in foto, però l'ho tolta e l'ho messa nella scatola perché mi piace vedere le valvole che si illuminano e diciamo che comprendete i miei limiti da questo punto di vista. Molto interessante il fatto che l'amplificatore dispone anche di quanto ti piace l'uscita cuffia. Ma non è finito qui, caro Giulio, perché di cosa dispone? Di 2 interruttori, ne vuoi parlare? Allora, l'uscita cuffia è interessante perché qui c'è un interruttorino che dice loudspeaker LS o HP headphones. Quindi se tu lo schiacci adesso non si sente più. Schiaccialo e non si sente più. Perché finisce nell'uscita cuffia. Cioè, per capirci meglio, l'amplificatore cuffia non è un amplificatore a parte basato su operazionali come spesso succede, ma è proprio questo amplificatore qui attenuato. L'uscita delle valvole classicamente attenuato, come cambiamo anche camera, si faceva negli anni 70, 80, 90, dove si mettevano delle resistenze che servivano per attenuare l'uscita
dell'amplificatore in modo da renderlo compatibile con la cuffia, che è una scelta estremamente intelligente, Molto. soprattutto se c'hai un amplificatore buono Buono o come molto questo, buono, è del tutto inutile. Anche perché probabilmente l'impronta sonica che tu passi alla cuffia è la medesima di quella che tu passi ai diffusori, quindi Esatto, come esatto. dire, Se ti è piaciuto, se ti è perché- piaciuto in un modo, probabilmente ti piace anche nell'altro. Ma l'altro interruttore L'altro cosa interruttore serve, invece è high bias, low bias. Allora, in questo caso noi stiamo nella posizione low bias, che è quella adatta alle EL34, Esatto. mentre invece se uno utilizza le KT88, KT150, KT120, lo mette nella posizione high bias. Qualora uno se ne dimenticasse non succede niente, continua a funzionare, ma con un punto di lavoro delle valvole leggermente diverso da quello che i tecnici di Prima Luna hanno E previsto. che quindi sconsigliamo, ma non succede No. niente. Se lo fate potete anche provare, il Non suono scoppia. non scoppia, il Esatto. suono cambia sicuramente perché state cambiando il punto di lavoro delle valvole. Se però un ingegnere ha pensato di fare una cosa del genere, forse ci capisce un po' di più, non tanto di voi, ma quanto del progetto che ha realizzato, e quindi forse sarebbe il caso giusto. di rispettare le sue scelte. Questo ci porta a una peculiarità di questi amplificatori Prima Luna, ovvero una tecnologia che portano a bordo, basata su una scheda che facciamo vedere nel dettaglio, che fa il continuo aggiustamento del bias delle valvole. Quindi questa cosa è molto interessante perché non è una regolazione, diciamola così, statica come quella che abbiamo visto ad esempio sul Musashi, che uno si mette lì con il cacciavite e regola il trimmer ad un determinato valore. No, questo sistema fa il monitoraggio del funzionamento delle valvole in tempo reale e in tempo reale aggiusta il bias. C'è da dire che non è che quella del Musashi non va bene e questa va bene. Questo è comodo perché non dovete pensare mai al bias della valvola. Quell'altro invece ogni tanto ci dovete pensare, perché un'occhiata a vedere a che punto sta il bias rispetto all'usura delle valvole la dovete fare. Quindi questo è per non smanettoni, quell'altro è per chi gli piace un po' di più ogni tanto andarsi a controllare, ma c'è anche una dotazione di 4 LED rossi che vi segnalano quando una o più valvole sono fault, e questo viene dal circuito di bias, che quando non riesce più a regolare accende il LED e quindi vi dice quella valvola va cambiata. Qua c'è da fare un discorso importante, perché a chi non interessa niente dell'abbinamento, delle valvole, della qualità, siccome questo circuito regola valvola a valvola, voi potete anche mettere valvole con usure diverse e il circuito penserà a compensarlo. Valvole non accoppiate, ad esempio. Certo, ovvio, quindi qualsiasi tipo di valvola. Mi è capitato da poco un amico che aveva un Audio Research con una KT88 che aveva preso aria, quindi era bianca. Siccome c'era questo circuito, io gli ho detto, c'era anche nell'Audio Research, ho detto guarda, puoi comprare qualsiasi tipo di valvola perché se la metti dentro la regolerà. È chiaro che poi chi invece ama smanettare può comprare il set di 4 valvole selezionate a coppie, troverà sicuramente un certo giovamento, ma sappia bene che l'accoppiamento tra 2 valvole ha poco senso con questo tipo di prodotto, perché tanto ci pensa il circuito di bias. Assolutamente. Quindi nella logica di un utente che ama il suono valvolare, ma che non è un tecnico, uno smanettone, secondo me questa soluzione è assolutamente Cambiamo perfetta. camera, che dici? Alcune raffinatezze le vedremo nello sventramento, una su tutte ve la cominciamo a anticipare, è tutto cablato in aria, come il Musashi. Come il Musashi. Che insomma è una raffinatezza non da poco. C'ha l'uscita 4.8 questo? Ha l'uscita 4.8, i trasformatori sono interamente realizzati a manina dalla Prima Luna e questo non in Cina?
Non lo so questo, comunque sono dei trasformatori poi affogati nella resina per ridurre il rumore eventuale derivante da vibrazione. Insomma, le attenzioni costruttive ci sono veramente tutte. Le valvole che monta, e in questo caso le stiamo qui vedendo, sono delle valvole marchiate prima luna. Poi sul discorso valvole facciamo un inciso successivamente nelle notazioni di ascolto. Sì. Altre cose? Mi pare che forse abbiamo detto pressoché tutto, a parte il fatto che ovviamente griglia o meno va comunque tenuto con una certa areazione, perché non lo potete chiudere dentro a un mobile con le ante e lasciarlo là dentro, perché sennò... Allora, forse per i nostri amici più esigenti, perché sennò ci dicono che siamo dei cialtroni inaffidabili, insomma, ed è il motivo per cui la nostra credibilità sul panorama internazionale si riduce a zero, diremo anche, perché stavamo per dimenticarcelo, delle valvole driver che sono delle 12AU7. Ah, giusto! Sarebbe stato un errore imperdonabile non dirlo, cari amici. Bravo. Va bene. Andiamo allo sventramento, tanto sarà semplice, lo so. Va bene. A tra poco. Ciao. Facciamo vedere ai nostri followers l'eccellente colpo d'occhio di questo amplificatore. Una volta tolto il coperchio, farò piano, Giulio, e se non mi ti arrabbi. Ecco qua. Ok. Questo è il contenitore per il fono. Dimmi quando lo posso girare. Gira. Ecco, piano piano, per far vedere ai nostri followers questi 3 buchi, che sono i buchi che servono per il cablaggio. Giusto? Questo adesso lo metto a posto, posso? Sì. E partiamo proprio dal cablaggio del fono. Ecco qua, questo è il cavo di alimentazione, vedete? Quando viene messo il fono, il cavo di alimentazione viene preso da qui, viene inserito dentro a uno di quei buchi e serve proprio per alimentare il circuito del fono. Ma veniamo a noi. Allora, ricordiamoci che questo è un amplificatore da 3.500 euro, ma dove dentro vediamo tantissime soluzioni di amplificatori molto più costosi, tra l'altro che abbiamo visto anche nel Musashi di cui abbiamo fatto da poco il test. Quindi relè subito a ridosso del pannello posteriore, che serve per la selezione degli ingressi. Questi 2 sono i relè più grandi per il soft start dei diffusori, con presa 4,8 ohm, ma questo lo vedremo dopo. Trasformatori di uscita 1 e 2 e trasformatore di alimentazione questo. Questa è la bobina dell'alimentazione che sta in parallelo al ramo dell'alta tensione. Molto buoni i 2 condensatori di filtro della Nikon, 2 bei barilottini. Vediamo che tra l'altro sono stati usati anche circuiti stampati, ma fondamentalmente il cablaggio è un cablaggio in aria, relativamente raro da riscontrare in un amplificatore di questa classe di prezzo. Zoccoli per le valvole in ceramica, e questo è il famoso circuito di auto bias. Questi condensatori Durock Premium Audio Capacitor io non li conoscevo, li sto conoscendo adesso, e a giudicare dal suono di questo amplificatore ci convincono. E comunque è un brand di un certo prestigio, insomma, non è proprio l'ultimo arrivato. Interessanti questi capicorda in Teflon che abbiamo visto in numero decisamente superiore nel Musashi, ma già trovarne 2 qua è cosa molto molto gradita. Queste sono le 4 valvole preamplificatrici. Il potenziometro del volume è un Alps motorizzato, eccolo qua, questo è il potenziometro, questa è la parte degli ingranaggi e il motore. Selezione degli ingressi che, come vediamo, finisce attraverso questa piattina con un attuatore ottico direttamente sul pannello posteriore. Quindi una costruzione che devo dire decisamente superiore rispetto alla classe di appartenenza, senza alcun dubbio, sì. Veramente convincente. Anche il cablaggio è buono, è fatto con cavi buoni o molto buoni, insomma. Io trovo che sia anche piuttosto ben fatto il telaio. Sì, è vero. Perché poi non scordiamoci che questi telai degli amplificatori a valvole debbono sopportare il peso non trascurabile dei trasformatori. Certo. Quindi, insomma,
c'è un peso consistente, non si piega, non ci sono Sì, antiestetiche, deformazioni, insomma è molto ben fatto e peraltro verniciato benissimo. sì, molto molto bene, sì. Questo è un metallizzato. Sì, esatto, con un riflesso bluastro che a me piace particolarmente. Va bene, direi Va bene, che possiamo abbiamo mostrato concludere? tutto, forse dobbiamo far vedere soltanto il pannello posteriore. Sì, adesso mi sottoporrò a Ti sottoponi a questo questo sforzo titanico. titanico. Perché? Allora, quello che mi piace molto, facciamolo vedere, è che questi qua li abbiamo tolti, tutti gli ingressi hanno questo tappetto in plastica che serve per non far ossidare il pin. Sì. Interessante, no? Esatto. E poi i connettori, dunque sono dei connettori che loro chiamano VBT style, quindi non sono dei VBT veri e propri, ma sono VBT sì. style e vabbè, Sì. effettivamente gli assomigliano molto. Vediamo qui tra gli ingressi, il primo che vedete è quello marchiato HT, cioè il bypass dell'home theater, e poi gli altri 4 che sono genericamente definiti come AUX, 1, 2, 3, 4. Poi c'è un tape out, che può essere comodo per alcune applicazioni, e appunto, come detto, il positivo dei connettori dei diffusori è marchiato 4 oppure 8 ohm a seconda appunto della presa sul trasformatore di uscita. Bene. Facciamo vedere la griglia, Giulio, visto che ci troviamo. Ah, certamente. Eccola qua, la griglia, che è piuttosto belloccia. In questo momento non ci sono le valvole, però comunque anche con la griglia l'amplificatore non sfigura. La tolgo? Sì, se la vuoi togliere, eccola qua, si sfila semplicemente perché è semplicemente tenuta in sono in posizione vetro. da dei gommini e sì, i fianchetti sono in vetro, qui adesso ci sono le protezioni Che non togliamo. che non togliamo. Ok? Ma come mai che sventoli così questa scarpa, Giulia? Perché nonostante io porti sovente delle scarpe da contadino, Sì? che non sono da contadino ma sono da motociclista, ho una collezione di Church di quando da giovane badavo a queste cose. Solo che nella maturità sono arrivato alla conclusione che di scarpe scomode non ne ho bisogno. Certo. Quindi preferisco le scarpe da motociclista barra contadino, però Certo. insomma, siccome non ho bisogno di lezioni di moda o di eleganza da qualche arbiter eleganziarum, tendo a vestirmi come cavolo mi pare a Esatto, me. però diciamo è Philowars Sì. che un personaggio in particolare ci ha dato una risposta molto irritante e fastidiosa rispetto al test del Musashi, e quindi stiamo rispondendo a lui proprio sul nostro abbigliamento, in particolare sulle tue scarpe. Sulle mie scarpe, Che pensa lui un po'. ha- Vabbè, io francamente credo che di questa cosa non interessi Niente, a a nessuno, nessuno. quindi Parliamo delle del cose un Prima po' più Luna. interessanti del Prima Luna. È un prodotto veramente intelligente. Comincio con una cosa. Cambiamo camera. Allora, camera. per Aspetta, prendo circa, il telecomando. Vai, parla, per circa parla. un mesetto Sì. io ho utilizzato questo Prima Luna in sala 1 su di sopra, accoppiato Come mai, Giulio? con le Vivid. Ecco, Ecco, interessante vi assicuro accoppiamento. che il piccolino con le Vivid non si è minimamente scomposto. Cioè, ha fatto il mestiere dell'amplificatore a valvole, con i pregi e con i difetti, ma con tanti pregi e con pochi difetti che sono, secondo me, quasi scomparsi allorquando ho messo le KT88, in una maniera che uno dice, vabbè, ma serve altro? Cioè, serve altro per un suono caldo, analitico, gratificante, suadente. Insomma, poteva essere una situazione nella quale sarei potuto rimanere molto più a lungo. Poi, vabbè, è arrivato il mio nuovo finale e quindi poi questo Prima Luna deve prendere la via di casa e quindi l'ho tolto. Ma vi assicuro, io per circa un mese, su di sopra, ho ascoltato musica in maniera assolutamente serena in un impianto che era
totalmente fuori tiro E rispetto ne a era questo. pure soddisfatto. Ma molto, ma molto, pure ma molto. Veloce, pratico, non ha dato neanche mezzo problema. Da questo punto di vista devo dire perfetto, bello, bello. Bello. C'è da dire che le valvole sono molto meno critiche dei transistor, quindi mediamente un circuito a valvole costruito con certi crismi, con certi dettami, è difficile che suoni male. È più facile però che mostri alcuni limiti tipici delle valvole, come possono essere poco controllo in gamma bassa, in particolare una potenza relativamente bassa, perché di media un amplificatore a valvole con questa configurazione più di 50 watt non eroga, però poi ci sono anche tutta una serie di altre considerazioni che sono quelle della distorsione molto più morbida e dolce e di tante altre cose che rendono gli amplificatori a valvole come estremamente desiderabili. Questo lo è ancora di più, caro Giulio, perché non appartiene alla fascia media, alta e alta del mercato, ma bensì a una fascia che oserei definire media, quindi intorno, questo costa 3.500 euro circa, quindi c'è un gradino un po' di ingresso che sono quei tanti amplificatori cinesi che si trovano 1.000, 1.500, 2.000, 1.500 che io ho avuto modo di ascoltare e anche come affidabilità vi prego di passare altrove se proprio non avete di meglio da fare. Questo invece è un prodotto estremamente intelligente, perché è come se strizzasse tutti questi 3.500 euro necessari per darvi tutto quello che può e anche qualcosa di più. E anche a proposito delle valvole a corredo, tu volevi dire qualcosa. Allora, io mi sono reso conto di una veramente sostanziale differenza, stavo dicendo enorme, nel momento in cui ho fatto il cambio tra le L34 di dotazione e le KT88, questo con i diffusori Vivid, quindi nella sala su di sopra. Che cosa è successo? È successo che la gamma bassa è diventata molto più autorevole, ma è proprio scesa, quindi c'è stata un'ulteriore scesa in basso. Armonicamente è diventato un pochino più ricco, ma come dire, era tutto il sistema suono che ha preso a un certo punto un corpo differente. Allora lì mi sono detto, ma forse la KT88 è così superiore alle L34? No, non è così, perché le L34 sono tra le valvole più diffuse e, come posso dire, utilizzate sia nell'ambito dell'amplificazione per strumenti musicali, amplificatori per chitarra, ma anche in ambito audio. Qual è il problema? Il problema è che Prima Luna intelligentemente ha montato delle valvole, chiamiamole così, entry level, ma dovete però sempre pensare al fatto che stiamo ragionando di un amplificatore che costa nell'intorno dei 3.700-3.500 euro. Se la Prima Luna avesse montato delle valvole top di gamma o addirittura delle valvole NOS, come quelle che Giancarlo mi ha dato, quelle KT88 che io ho provato, questo amplificatore avrebbe avuto non soltanto dei costi che sarebbero saliti alle stelle, ma poi con le valvole NOS non ci puoi organizzare una produzione. Oggi ci sono, domani no. Certo. Ci sono alcuni marchi che vendono prodotti nuovi dotati di valvole NOS, ma sono costretti a cambiare modello ogni 2-3 anni, perché poi quella scorta di valvole NOS gli finisce. Certo. Allora, secondo me, la cosa intelligentissima che ha fatto Prima Luna è stata fornire delle valvole buone, non certo a livello di eccellenza, ma buone, come dotazione di base. Poi se tu vuoi andare avanti e comprarti, ad esempio, delle L34, ci diceva il nostro amico ingegner Fulvio Chiappetta, di un quartetto di Telefunken d'epoca, con cui questo amplificatore che lui ha è trasfigurato, è diventato una sorta di usignolo. Verranno 3.500 euro. Probabilmente sì, però la possibilità lui, questo amplificatore, te la dà. E questo francamente non è assolutamente poco. E poi a proposito proprio di Fulvio, questa scelta è una scelta che si fa a tutti i livelli, perché addirittura
Fulvio nei suoi amplificatori non fornisce le valvole perché sono amplificatori di livello talmente alto che tanto la persona alla quale va vuole scegliere la sua valvola. In questo caso non è così, ma Prima Luna vi dà la possibilità di fare un ascolto molto più che un ascolto eccellente. Se volete migliorare potete farlo. Tra l'altro con una sottigliezza. Io preferisco avere un prodotto di questo tipo e poi andarmi a cercare il miglioramento piuttosto che avere delle valvole già molto buone e che quasi non mi danno la possibilità poi di fare un upgrade, perché in questo caso io mi posso divertire a cambiare sia le EL34 che anche le valvole di preamplificazione volendo, Certo. perché ce n'è un mercato enorme. E tra l'altro un mercato a prezzi spesso più abbordabili rispetto a delle valvole di potenza. Ma andiamo meglio, cambiando camera, sulle peculiarità all'ascolto, caro Giulio. A me è piaciuto tanto, lo dico spesso, ma ripeto anche che noi facciamo arrivare qui solo prodotti che ci piacciono, perché ci avrebbe senso se no fare tutta questa baracca, questa giostra di tempo infinita per poi dire non mi è piaciuto. Dire non mi è piaciuto. Perché è un amplificatore intelligente, è un amplificatore che ha una splendida gamma medio-alta, classica gamma medio-alta degli amplificatori a valvole, quindi estremamente carezzevole, abbracevole, che ti fa sentire rilassato, ti rilassa, è proprio piacevole, ti metti qua a ascoltare un disco che se ne va da solo senza che quasi te ne sei accorto. La gamma media, la voce è splendida, la gamma medio-bassa e bassa è una gamma molto buona, soprattutto poi in accoppiamento a queste Splendor che sono le A4, che non sono così semplici da pilotare e dove invece ha mostrato delle doti e delle capacità che sinceramente non mi aspettavo dai 3.500 euro. Poi è ovvio che si può fare di più, un amplificatore da 10.000 euro va meglio di questo, ma stiamo nella normalità delle cose, no? Assolutamente. Ecco. Allora, il mio ricordo di amplificazioni valvolari con le L34 che ho posseduto risale ad una coppia di monofonici della Climo che si chiamavano Kent, che avevano il push-pull di EL34. Certo. L'impostazione timbrica di questo Prima Luna mi ha riportato a quell'epoca, quindi dei colori bellissimi, delle luminosità bellissime. Certo, voglio dire, la gamma bassa, l'energia che riesce a mettere questo amplificatore sulla gamma bassa è inferiore rispetto a quella di uno stato solido, su questo non ci piove, però come dire stiamo sempre lì e la solita coperta che è un po' corta, no? Cioè non potete pensare di avere per 3.500 euro il basso stentorio dello stato solido e la, come posso dire, suadente dolcezza e luminosità delle valvole. Qui avete un eccellente compromesso che nulla toglie alle peculiarità delle valvole, forse sacrificate qualcosina sull'estremo basso, sul, diciamo, famoso pugno nello stomaco. Esatto. Se siete, come qualcuno tempo addietro ci disse, io ascolto soltanto metal, vabbè, forse non è il tuo, forse ti diverti di più con un'altra cosa. Ma se tu sei un ascoltatore onnivoro, come io mi ritengo essere, con questo ti diverti, con questo è veramente gratificante ascoltare qualsiasi cosa. Con in più la consapevolezza che non hai tutte quelle scocciature tipiche degli amplificatori valvolari, cioè dal punto di vista della praticità d'uso è come uno stato solido, non cambia niente. Riguardo le quali casse scegliere, io sceglierei delle casse magari con un'efficienza non troppo bassa, proprio perché sì, onde aiutarsi un pochettino. Altre cose, ecco, quello che si è dimostrato particolarmente sensibile questo amplificatore integrato è stato il cavo di alimentazione. Ne ho girati 3 o 4, alla fine ne ho trovato uno che funzionava un po' meglio degli altri, però laddove normalmente la scelta del cavo di alimentazione tende a essere veramente proprio un dettaglio,
Qui il cavo un po' più, come posso dire, capace di trasportare energia ha fatto una certa differenza. Quindi ecco, su quello magari potrebbe essere giusto investire qualcosa. In conclusione, amplificatore che a me è piaciuto moltissimo. Moltissimo, sì. Moltissimo, veramente stra consigliato. Subscribe, campanella. A oggi non abbiamo ancora fatto faccia libro, ma abbiamo Instagram, quindi seguiteci anche su Instagram perché c'è qualche preview e qualche cosa interessante che invece non trovate sul canale e neanche sul sito. Ciao, ciao, ciao. A presto.